I blocchi del cazzo! Quelli l'ho già fulto, sorella Scusa, penso di avere appena sputato il rene sinistro Ok, devo essere sincero Il video che sto facendo sono, a dir poco, corti Quindi cercherò di migliorare E per allungare un po' questo video Metterò il mio pappagallo che rappa Grazie a GS Dopo questa perla possiamo andare direttamente al video Ehmico mio, è benvenuto in questo l'eserolino Buon mio! Metto! Prima collaborazione che faccio negli Sky Wars Che in questo periodo, perché Rapix si è defunto da un parecchio tempo, Rapix Iscrivetevi al suo canale, fa bei video Farsi conto ai miei Oh, ma siamo entrati insieme Oh, team culo Team culo Oh, sto sbordando arcobaleni La nostra missione è quella di andare al centro, ok? Ma, spero sarebbe una cappella distrutta, mio tizio Aspetta, qui ci sono tu chest Tu, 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 tu Ma si è trovato di bello finora? Non ho ancora aperto la chest Ehm, immagini che io non ho blocchi per andare nell'isola quella a fianco alla nostra Eh, l'ho già presa io tanto Questa qua? Oh, spada in droga Se la vuoi te la do Oh, la corazza in diamo Che è pollo Eh, dio, tu Eh, vabbè Aspetta, mo Ma dove sei? Ma dove sei? Ok, adesso Eh, non ho i blocchi Aspetta, li faccio, li faccio, li faccio Come gli antichi Scaviamo come gli antichi State calmo che sei biondo che non collabora No, io sono il biondo che non impegna Cosa è stato? Cosa è stato? Cosa? No I blocchi del cazzo Sono riuscito a evitare Oddio Te va bene Certo Me sta arrivando in medefurtaglia Mondo addosso Sì, stupratelo Guarda quante belle cose Ma perché devo più allarmatura di Pish Quelli sono già fu il tuo sorello Super Mario Cinese accanto Comunque tanto per dirtelo Ah, aspetta, prenditi la regna tele Che stiamo per farci l'arte Prendiamo i diamanti Piuttosto che sono morto Ho visto la cesta che stava con Polli con la Di Laura Scusa, penso di avere appena sputato il rene sinistro Ma in effetti mi ha fatto cagare a mano leggermente Pollo che caga uova Fanno la dire da uova Pollo che stai a me mori un'altra volta Se pure fu il ferro Dai Anche tranquillo Tranquillo Tanto questo serve a non lag Ci stanno archeggiando Ok, ok, vai Io gli tiro le palle di uova Dimmi se mi cecchino Bastardo, pazzo Testa cazzo La nostra missione è quella di andare nell'isola accanto Dovendo Che dici lo vendo De mezzo Che cazzo Ma che cazzo Ah Tiro frecce non vanno intorno indietro Poco ho fatti dopo frecce e tornano indietro Boh Aspetta, faccio io il ponte Che io almeno sono una vittima sacrificabile Considerato che sono messo Di che Oh, ciao, qui, oh, ciao, qui Oh, ciao, qui, oh, qui Oh, ciao, qui, oh, qui Oh, qui, oh, qui, oh, qui Oh, qui, oh, qui, oh, qui Ecco, quello è quello che ne rimane Andiamo, ritorniamo nella nostra base Io sto camminando e basta Oggi io ci sto venendo Metteme via Metteme il tuo blocco Oh, mio Dio, ma è così Attento, attento, attento Piazza dei blocchi Piazza dei blocchi Piazza dei blocchi Qua davanti Piazza, non così No, hai fatto la scala Così ci viene lo stesso Ok, cade No E io pure Hai cibo No Minchiazza, hai una testa di cazzo Io? Chi è che ha cucinato stamattina? Io non ho cucinato L'ho buttato a posto Vaffanculo Mamma mia, quanto so forte Quanto so forte Ho fatto un cazzo Io dopo quattro cuori E io almeno ho combattuto Aspetta, aspetta Devevo umidarti una faccia E non è un effetto sonoro Non è fatto nell'editing È tutto personale Senti, bacite che io ho quattro cuori Non lo fare cadere Non lo dobbiamo far cadere Muore, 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 muore No, sono morto No Dai, Matt Dai che siamo forti Solo che non lo facciamo vedere Perché ovviamente dobbiamo fare la finta di perdere Capito? Perché così facciamo più ridere Sono più avanzato di te Io sono Oh No, ancora 14 anni Sì, vabbè Insomma 14 anni Sei minorenne Non ne ho capito bene qual è la situazione No, vabbè Vabbè, vengo a stuprarti Ti vengo a stuprarti Vengono a stuprarti Vengono a stuprarti Vengono a stuprarti Vengono a stuprarti Ora vengono a stuprarti Ora vengono a stuprarti Sarebbe una cosa bella Peccato che io stavo per morire Se dico del cibo Mamma mia Come campa con la Dronnata La blablabla Lanzina Cos'è una malattia o un plug-in? E quando ti viene il peniturgico? Ma tu sei là sopra Eh, faccio così Sfruttatevi brutto Ma Perché non si attiva la TNT? Oh, Jesus Christ Tu mi ha toccato All man No No Per favore Non il tuo inglese sgrammaticoso Il mio inglese è bello Ho caduto Sei caduto? Ah Oddio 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 Mi ero salvato in realtà Perché le TNT non esplodono? Ok, aspetta che ti spetto Ti spetto 8 Guarda che c'è 324 addosso Sì Guarda Ha stato dietro Aspetta c'è ne uno sotto Di te però è una pippa Occhio Mamma mia Ti ha sfiorato con la cosa Guardi che quello è il mio È il mio timer quello Lo sai Ah, poi sei ritardato In questo momento sì Ti sto shiftando Guardati il culo Ma dai Comunque ragazzi Io spero che il video Mi sia piaciuto Seguite a Matt Sul suo canale E noi Ci vediamo In un bellissimo E noissimo Video Su Instagram Seguitemi su Telegram Fatemi domande su Ask Seguitemi su Facebook Seguitemi su YouTube Eh Matt che lo ritira Eh Ragazzi Avete presente quando Non sapete Editare E Ciao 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 Autore dei sorrisi